Sura Ikhlas. E perché è la più importante? Perché Allah subhanahu wa ta'ala rivela qualcosa di eccezionale in questa sura. E questa sura può essere considerata come un miracolo di un miracolo. Perché? Primo perché è il master della teologia. Perché qualsiasi idea di un creatore o di Dio o qualsiasi falso Dio viene eliminato istantaneamente leggendo questa sura. Quindi consideriamo un attimo questa sura e vediamo step by step cosa Allah vorrebbe dire. Allora, Bismillahirrahmanirrahim, Qul hu Allahu ahad. Allora Allah subhanahu wa ta'ala sta dicendo al suo profeta di dire alla gente. Allora, questa sura era rivelata in un certo punto della vita del profeta, quando lui era seduto in moschea e sono venuti dei cristiani a parlare con lui, a conoscere questa sua religione. Allora lo hanno domandato: chi è il tuo Dio allora, o Muhammad? E Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lui non aveva le risposte, stava aspettando che l'arcangelo Gabriele venisse con le informazioni che erano necessarie per lui di rispondere ai Nasara. Allora, il primo versetto, Qul hu Allahu ahad, di Allah è only one, alone, ahad, only one. Allora, con questo primo versetto si eliminano le teorie che parlano di multiple God, di più dei, diciamo dei antichi egiziani, Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, e i dei Hindu, il dio della pioggia, il dio del neve, eccetera eccetera. Quindi questo primo versetto elimina il concetto di tanti dei, e soprattutto nel tempo quando il profeta sallallahu alaihi wasallam era in Mecca, noi sappiamo che i pagani adoravano tanti dei, il Kaaba era pieno di dei, di statue dei dei. Quindi questo primo versetto elimina tutti i concetti di più dei, diciamo. Allora guardiamo il secondo versetto. Allahu Samad. Allah, lui non ha bisogno di nessuno, self-sustainer. Qualsiasi persona ha bisogno di sostegno di Dio o sostegno di qualcun altro. Per fare un esempio, se abbiamo un bambino, questo bambino necessita cibo, quindi lui è sostenuto dai suoi genitori. I suoi genitori lo danno il cibo, lo danno tutto quello che necessita. Allah dice che lui non ha bisogno di niente, non ha bisogno di nessuno, self-sustainer. Quindi se lui è self-sustainer, noi abbiamo visto nella nostra storia ci sono state diverse persone, tante persone che hanno proclamato di essere il Dio, il creatore. Per fare un esempio, Bhagavan Rajneesh, che è uno dei guru della religione induismo, lui ha dichiarato di essere Dio l'Onnipotente, il creatore dell'universo. Poi, se andiamo a cercare su Google, troviamo un sacco di persone che hanno proclamato. E una cosa molto più importante è la credenza del cristianesimo, dove dice Gesù Dio, Gesù figlio di Dio, Gesù è Dio, una parte della Trinità. Allah subhanahu wa ta'ala ha detto nel Corano che Gesù e sua madre hanno mangiato, quindi per Dio lui vorrebbe dire che chiunque mangia di lui non può essere Dio. Allah non ha bisogno di mangiare, Allah è self-sustainer,
lui si sostiene per conto suo, lui non ha bisogno di nessuno. Quindi da questo esempio noi vediamo chiaramente che tutti coloro che sono stati in questo universo, che hanno vissuto o che stanno vivendo e proclamano e chiamano, dicono, dichiarano di essere Dio l'Onnipotente, non sono il vero Dio, perché Dio non ha bisogno di nessuno e Dio è self-sustainer. Lui non ha bisogno del cibo, non ha bisogno di andare in bagno, eccetera, eccetera. Quindi Allahu Samad va a eliminare tutti i concetti che riguarda qualsiasi idea di un falso creatore che ha bisogno di mangiare, che ha bisogno di dormire, che ha bisogno di certe cose che richiede il suo corpo. Quindi Allah subhanahu wa ta'ala non è quella persona, o non è quell'entity, o non è quell'oggetto. Quindi questo elimina tutte le idee di chiunque abbia mai proclamato di essere Dio ed è una persona fisica o ed è un computer o qualsiasi cosa. Il computer ha bisogno di elettricità. Allora guardiamo il versetto successivo. Lam yalid wa lam yulad. Allah sta dicendo lui non ha figli. He doesn't beget and he is not begotten. He is not begotten, neither he beget. So lui non è figlio di nessuno e lui non ha figli. Questo vorrebbe dire che lui non è mai nato, lui è sempre esistito. Quindi Allah non è nato, è sempre esistito. Se guardiamo bene, Gesù era nato in a stable dalla Madonna, era sua madre. Poi tutte le persone che hanno dichiarato di essere Dio nella lista del Google che troviamo, even Bogomil Rojonish, anche lui era nato. Quindi Allah non è nato, lui è il Dio onnipotente, non è mai nato, è sempre esistito. Quindi questo lam yalid wa lam yulad vorrebbe dire chiunque ha mai proclamato di essere Dio, lui veramente non è Dio, perché lui è nato e Allah non è mai nato. E chiunque ha proclamato di essere Dio e ha un figlio, lui non è Dio. Questo Allah vorrebbe dire. E Allah subhanahu wa ta'ala ha detto chiaramente nel Corano che se lui avesse avuto un figlio, sarebbe stato lui Allah se stesso prima di tutti a inchinarsi davanti al suo figlio. Quindi Allah non ha un figlio e Allah ha reagito brutalmente nel versetto in un versetto nel Corano dove ha detto وَقَالُوا اتَّخَذُوا الرَّحْمَنِ وَلَدًا, and they say that Ar-Rahman, the merciful God, has begotten a son. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا عِدًّا. Questo è il peggior swearing, peggior bestemmia che chiunque può dire contro Dio. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Allora qua vorrebbe dire che se le montagne e il cielo avesse la possibilità di sentire quello che l'uomo dice, che Allah ha un figlio, si sarebbe spaccato in due, si sarebbe spaccato in due se Allah avesse avuto un figlio. Quindi questo terzo versetto elimina l'idea di un Dio che è mai nato, un Dio che ha un figlio o che ha figli. Quindi Gesù Cristo, essendo figlio di Maria, lui non è Dio, e Gesù è nato da Maria, quindi lui non è Dio. Walam yakul lahu kufuwan ahad. E questo è l'ultimo versetto di Sura Ikhlas, e questo chiude tutto quello che ho detto prima, tutti i versetti prima, in un cerchio unico e conclude la bellezza del tutto il Sura Ikhlas. Perché conclude in un cerchio? Perché dice Walam yakul lahu kufuwan ahad. Qualsiasi cosa che ti viene in mente e tu puoi paragonare a Dio, stai sicuro che non è Dio.
Perché? Perché i tuoi cinque sensi, i nostri cinque sensi, non possono mai comprendere Dio. Questo noi lo conosciamo dai suoi attributi. Nel Corano ci sono 99 attributi di Allah subhanahu wa ta'ala e un nome Allah che tra l'altro è conosciuto da maggior parte delle religioni. Gesù sulla croce stava dicendo Yalla Yalla Elaba Sabachthani. In Hebrew Yalla Elohim is God, Allah. In Hinduism, nell'induismo c'è Eloi Upanishad, Ello, Allah, is the same thing, è la stessa cosa. Quindi maggior parte delle religioni chiamano Allah il creatore. Quindi noi abbiamo 99 attributi di Dio con un nome che è Allah, che è conosciuto da tutti. Quindi qualsiasi cosa che ci viene in mente e noi possiamo paragonare con Allah, stiamo sicuri che questo non è Allah. Perché? Perché noi non possiamo comprenderlo. Noi per pensare qualsiasi cosa, per immaginare qualsiasi cosa, noi dobbiamo usare i nostri cinque sensi. E i nostri cinque sensi non sono sufficienti per comprendere Allah subhanahu wa ta'ala. Ma noi lo conosciamo dai suoi attributi, noi lo conosciamo dai manoscritti, dai libri, dalla Bibbia, dal Corano. Allah è fuori dal nostro spazio-tempo. He is outside of our time frame. Quindi non possiamo comprenderlo. Qualsiasi cosa che noi immaginiamo nella nostra mente, stiamo sicuri che non è Dio. Non possiamo paragonare questo con Allah subhanahu wa ta'ala. Quindi questo è l'ultimo versetto del Surah Ikhlas, che chiude tutti i versetti precedenti in un cerchio e mette come un golden piece, come un golden piece di teologia, come un mustard di teologia, che questo non potrebbe essere eliminato da qualsiasi theologist. Quindi spero che abbiamo conosciuto chi è Allah dell'Islam. E questa non è la mia interpretazione, ovviamente, è l'interpretazione dei religiosi, di persone che hanno studiato religione, che hanno dedicato la loro vita per la religione. E pregate per me, inshallah, e che Dio vi benedica. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.